Quando io ho sentito supereroi, a me ovviamente fa subito venire... Adesso c'è il racconto, lo storytelling dei supereroi e quello della persona comune. A me ha subito fatto venire in mente però i supereroi nel io senso sono un super po'... fan. Super fan dei supereroi. Super fan. Quindi volevo provare a rifare insieme a te, se ti va, questa canzone. Volete sentire supereroi un po'... Giusto, così. Un po' modificata. Diciamo, supereroi per elder millennial, che vuol dire per i millennial più tardoni. Quelli tipo... tipo me, quelli un po' più vecchiotti. Quindi una canzone supereroi dedicata ai nostri supereroi. Quindi super supereroi. Sei pronto? Io provo a cantarla insieme a te. Ci proviamo. Vai, proviamo. Vai. Non puoi combattere una guerra da solo, ma essendo Superman ci provo perché volo. A volte pensare Skeletor fa paura, ma con il potere di Grayskull la vittoria è sicura. Perché da fuori non si vede quante volte hai pianto. Se risuccede puoi chiamare il Power Ranger bianco, altrimenti un altro forte è l'uomo ragno. Invece non c'entra assolutamente niente l'uomo gatto. Camminerò come Spider-Man, andando in verticale con i piedi e con le mani. Supereroi come He-Man, caschetto orrendo con poteri sovrumani. E guarda quei ridicoli slipini, li metterà anche Tiger Man. Supereroi come gli X-Men, saranno inguardabili ma salvano il mondo dalle tenebre. Ci sono nemici che non se ne vanno nemmeno col tempo, più cattivi di Joker e Venom. In ogni puntata ti sembrano morti ma poi non è vero. Ho versato così tante lacrime fino a invocare che Kenshiro, ma ogni volta che ci provo compagno non mi le sciro. Mi trasformo in Hulk se non mi fai vedere ancora Sailor Moon. L'occhiolino puoi farlo, anche Capitan Harlock. Camminerò come Superman, se già gli occhiali non lo riconoscono, che strano. Supereroi come Bruce Wayne, non ha superpoteri ma compensa con il grano. Ma almeno non si mette gli slippini alla tutina come Flash. Supereroi, eccoli qui, che belli fumetti, ma degli Avengers era meglio il film. Sei stato bravissimo. Sei stato bravissimo tu. Signore e signori, fate un grandissimo applauso a Mr. Ray. Grazie, grazie.